Avete ascoltato tutto il processo? Patetici. Io no, io sono troppo fico. La giuria non dovrà tener conto dell'ultima affermazione del testimone. Sì, figurati, giudice. Niente di tutto questo mi servirà nella vita reale. Tanto finirò a lavorare in miniera come mio padre. Ti piacerebbe restare un'ora dopo il processo? Oh, me l'ha fatto sotto. Tuo padre ti picchia, Peter? Sazzetto, chiudi quella boccaccia! Non hai il diritto! Tu non sei niente del mio quartiere!